Ah, e lasciate 10.000 like per un prossimo video con le bombe Con una bomba vera Vera Col mini cicciolo Sì, merda Sì, facciamo eliminazione Facciamo eliminazione Facciamo chi viene eliminato, si mette un po' più indietro Semplicemente non gioca Gli altri continuano finché non rimane uno contro uno Si va a punteggio Si arriva prima a tre Tanto durano poco i turni Qual è il funzionamento base del gioco? Non conosce la bomba? Non conosci il gioco della bomba? Tirala quando pensi che sia per esplodere Per far esplodere qualcuno Sapete come si fa? No L'ho spiegato letteralmente tre minuti fa Sì, me lo ricordo, me lo ricordo Ok Non ce lo ricordo Oh, cioè, a volte ci sono davvero parlato Sapete come funziona la bomba? Boh Ma che è la sbiascicata? Sì, non c'è capito niente Eccoci qua Bella ragazzi, sono Deluxe Siamo oggi qui tornati con un nuovo video incredibile Nel Mela Week fantastico e fantasmagorico Intanto Teo sta già analizzando la sua fortuna Oggi siamo con un gioco Ed è il gioco della bomba Entro l'esplosione Vi spiegherò Come funziona il gioco Questo gioco funziona in questo modo Dovrete pescare una carta che segnalerà Ovviamente girandola quando la pescate Perché sennò sapete già Ok Tal Girandola Va bene, no, certo Però è perché come si Vabbè, avete delle lettere Che possono essere dalle 2 alle 3 massimo Quelle lettere le dovrete inserire In una parola che dovete inventare Prima di lanciare la bomba, ovviamente Però Dove inserirete le lettere? Le inserirete Se ha il dado Il dado vi dirà come inserirle Se esce tic-tac Le potrete mettere ovunque nella parola Ah, ovunque? Se esce la bomba Non le potete mettere alla fine Se esce tic Non le potete mettere all'inizio Noi lo sfruttano Il logo del gioco Che è tic-tac-boom Ah, ok Cioè la boom è boom Ok E la bomba è occupato lo slot finale Quindi quello che esce non Quindi, beh, mi piace Quello che esce dove non puoi mettere Quello che esce Inizia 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 Vabbè, dai, all'inizio non posso mettere Non Salmone Ammontare Salmoni Ammoniaca Salmonite Non esiste Non esiste Salmonella Polmone Polmoni Polmonite Ammon gas Ammonire Non hai detto? No, no, no Ammoniti Ammonirsi Ammonita Am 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 Ma esplodi Ecco zio Ammonia Ammonite Ammonioso Ammoniosa Ammonie Ammoniosi Ammonizzare Ammoniose L'ha detto? Ammonizzarsi Ammonizzarsi Ammonioso Immondizia La geletta, la geletta, la geletta Ammoniosi No, no, è galetta Ammoniosi Già detto anche Ammonia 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 Comunque non abbiamo un giro No, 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 è a caso Ci può fare anche uno a uno E' quello è bello Prendi, girala Ammonia Tendine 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 Tende Pendolo Pendoli Tenda Pendolari Calendario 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 Detto io Calendarizzare Non esiste A calendarizzare si esiste Calendario Calendario Ovunque Ovunque Gira e contemporaneamente sborri Vai Mamma Che fai a lancire la catena? Mamme Ammoniaca Mummia Non giochi Mummia Mammella Mammologo Vetlemme M M Mammut Ammonia Ammonia Ammonire Ammazzare Mimmo Scammelli Ti esplosa in mano Ti esplosa in mano Ti esplosa in mano Secondo me Se fai a rallentire Cammelli Non alla fine Non alla fine Vai Quando vuoi Eh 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 ti attacchi al cazzo Penso che in italiano Sì Pochi Esistono Vabbè Eh ci sta Dai Ci sta Però una Una parola con E E Non alla fine Non alla fine Non alla fine È in mezzo deve essere Quello è il problema C'è Non è in inglese In inglese Sì È in inglese Eh Sei stato sfortunato La finale Vai dai doni Uno contro uno Vai Non alla fine Non alla fine Poesia Coercizione Poeta Coeso Poema Poetessa Poemizzare Esiste? Coercizione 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 L'ho già detto Coercizione No Coercizione Coercizione Non esiste Coercizzare Coercizione Prova a controllare un attimo Poemizzare O è Esiste È coercitivo Non è coerciso Signori Ho vinto Attenzione Non alla fine Aspettate un attimo Che mi passa Se eravamo Dario Invitato Vai Non alla fine Tango Tangente Tangentopoli Tangenziale Tangenziale Tangente Puttana Ah Puttane Puttana Tangentopoli Tanti Tane Tantissimo Puttanone Tantissimi Tantissimi Eh Ficchia Mi schermo due ragazzi Eh sì Errore Errore 4-0-4 Eh Non mi viene Mettucazzo Tango Ditto Tangentopoli Non mi viene Mettucazzo Di niente Non mi viene Mettucazzo Di niente Catania Altrettanto Mettucazzo Mettucazzo Mi è mobilizzato Per No Beh Sì Mi è Si è Spesso C'è vero Eh Te la dico Tanto Puttaniere Però Volevo davvero La possibilità Di fan Pug Ovunque Ovunque Pesca E vai Spara Scusa Stai Dei componendo Un Covid Ovaia Uovo Uovi Non gioco Uovo Ovvio Che ti fa Cosa vuole dire Gamba Niente Volevo dire Eh Immagina Immagina Providenza Providenza Merda Providenza Carina Ovunque Ovunque Eh ovunque È una parola NB Tempi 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 Tempo Compagno Tempistica Temporale Temporale Temporizzare Compagna Temperatura Compagnia Temperature Compagno Temperato Accompagnano Ho già io Ho detto compagna Vabbè Avete tornato Eh cos'è Complice Accompagnamenti Complici Temporali Complicato Complicate Complicità Temporali Complicatezza Por Eeeh Ma sono troppe È impossibile È impossibile Perché ho detto complicatezza L'ho lanciato Temporale Anche secondo me Temporale l'avevo detto io Tu hai detto temporale Qualcuno ha detto una doppia Però è impossibile Da sapere È impossibile Eh io ho detto temporale Temporali Io ho detto Quello che non avevi detto Secondo me È impossibile ricordarsi Che poi magari A volte è decisamente vero Se tu stai pensando un'altra cosa Non sai cosa Non servire Allora io ho detto Temporale Temporali Però fa niente Ti va Vabbè Non è ormai Nel casino È il gioco della bomba Inbroglia perché vuole vincere Stimmi auto elimina Eh tic non all'inizio Dai almeno c'è qualcosa di diverso Voi tre Non all'inizio Merda Merda Sparsi Terzi Orzi Quarsi Terzino Terzino Terzina Terzine Arzico colato Arzillo Arzico colati Arzico colati Arzille Mannaccia Eeeh Vai La finale 1v1 voi due Aspetta Vabbè Non alla fine Aspetta Tanto Quando succede questa cosa È il massimo della durata Così devi aspettare il più possibile E' il destino Funziona così Funziona Non mi toccare il tazzo Hai visto? Incredibile che dura un minuto Non Ounque Vai 3 2 1 Vai Vanno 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 Beh Strategico Teo Dai facile Vanno Vanitoso Vanti Vantatto Vaniglia Ha vinto Ha vinto Geron Vedi questo è strategico Sì ma è una strategia di merda È a culo È strategico Ti ha rotto il culo Io poi lo lancio Lui Infrogliando Si Devo lanciare Ma hai capito Un punto per Just Strong Ci sta Ci sta Qui siamo Applauso come che era Scoordinato Scoordinato Non alla fine 3 2 1 Tor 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 Bellamonaca Tor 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 Torrente Tor Torino Torbido Parco 2 Tor torri detto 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 del gioco ma noi di una norma torno idolo proprio gioco torrenziale torrente già detto torrenti già detto attore attori o idola attrice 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 catorcio torri accatorciare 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 una accartocciare e ma manca tor a tor a torciare ea ea cartocciare e a cartocciare a cartocciare non esiste ho capito perché dovrebbe esistere perché tu hai detto si che significa accatorciare far diventare un catorcio fa diventare una cosa un catorcio non è una parola cioè quindi se voglio dirti ti faccio non esiste come parola non esiste h h non si può neanche dire accatorciare ma se cerchi accartocciare c'è accatorciare no però non esiste sbagliato manca una parola dell'italiano e chiama l'altre cani accartocciare aspetta accartocciare accattocciare avvolgere a forma di catorcio a dove l'hai letto accartocciare accartocciare si no non esiste torciare sbagliato ma ne ha dette quattro diverse a scatto ciare no a cartocciare accartocciare non accattorciare a cartoccio a cartoccio che cazzo detto non alla fine no non alla fine non alla fine Beh dai ci sta, è strategico, è strategico, è strategico, Croazia, Croato, Croata, Croati, Crocca, Acroccare, Acrobata, Acrobati, Crostino, Acrobazia, Acrobatare, Crostata, Crocifiggere, Acrobatico, Croce, Crocifitto, Crocifitto, Crocifissi, Crocifi, Crocifitto, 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 non lo so, Crocifitto, tutto bene, Crocifritto, vai l'altro, Crocifitto, anche io ti ho crocifitto, Vabbè, va bene, fritto va bene Anche un po' fritto A catorciare A catorciare Lancia questo dato Magari esiste a catorciare fitto Senti, non esisto, ok? Alla fine Non è quattro Zio Non è alla fine Non è alla fine, è tutta la parola, zio, alla fine Proibizionismo Proibizione Coercizione Azione Eh, dura Cazzo Zione Conjugazione Azioni Azionare Pozione Maledizione Posizionarsi Pozioni Azionare Già detto, già detto Già di merda Vado io Eh, tre quindi, ok Qua il pericolo è che te arriva a due Eh, vabbè, va tanto Vabbè, un ex caro Lasco Te l'ha detta Te l'ha detta No, eh, vabbè, me l'ha detta Pro lascio Profitto Profiterò Gio anche Gambo Prozio Profezia Eh, professione Profezia Professioni Professioni Comunque è sempre così, eh La preda è viva Gamba non... Protagonista Proezia Ovunque Minchia, l'ultima è sempre semplice, Cristo Vai tu Vai Vai Mettersi Mettersi Ammettere Ammettere Metodo Immettere Meteo Metodico Ammettere Meteorologo Ammettere Metà Mete Metabolizzare Metà Metabolico Metabolismo Ah Minchia, minchia, incredibile, oh Stavo ad aspettare un secondo primo dopo Qua senza imbrogliare, eh, sto giro Due, uno, tutti zero I pianeti sono sempre allineati a favore di James Non lo sai Dai, guarda Ah, giusto Inizia tu Vai, Teo Non c'ha Erdado Non alla fine Est Non alla fine, eh Estonia Pestare Eh, pesto Pesti Pestaggio Estero Estasiato Esternare Paestum È una città Pestati Calpestare Capestro Calpestati Campestre Mestre Esterno Lesto Madonna, non vai a fare le... Poi Io, lesto Mestruazioni Esterni Lesto Canestro Mestro Festa Smetto Eh? Pesto Peste Pesto Lesto Eh C'ha detto? Palestra Sesto Palestrato Palestrati Esternoizzare Palestre Canestri Canestri Che hai detto tu smettere Ha detto, mi arriva la bomba, smetto Gamba che gli vaffa È devastante Tic, cos'è che non ha l'inizio? Non ha l'inizio Questa è la più C Esci Escile Vieni in chiave subito Eh Uscire Uscito Moshi Asci Coscienzioso Mosso Eh Kamoshi Uscio Eh L'ashi Comunque Camosciato Pesciolino Coscienza Coscienzioso L'ho già detto, l'ho già detto, l'ho già detto, l'ho già detto, coscienzioso l'ho detto io Cossa Scienza Nonniscienza Eh no, non può essere l'inizio Eh, pesci vendolo Eh no, secondo me è delo Anche secondo me Pesci vendolo Infatti quando è in volo Perché tecnicamente non è in volo Tecnicamente quando tu dici la parola è già dell'altro Faremo il bar visto che è 100p e sceglieranno in chat chi ha ragione Ovunque? Ovunque Ah, blu eh Sono italiano ovviamente Cerebruna Cablaggio Blob Cordoblue Eh, vabbè Blatta Cablato Blatte Cablati Blur O blò Cablaggio Cablaggio non l'ha già detto No L'ho detto io Cablaci L'ho detto io L'ho detto io Cablate tipo Cablate Anche cablaggio Io ho detto cablaggio Io ho detto cablaggio Io ho detto cablaggio Eh ma lui ha detto cablaggio Guarda che esplode eh Cambiate parola Vabbè Obliterare Obliterare Oblio Obliterato Obliterato Porco zio Qua poco eh Qua poco Pinza Eh ce l'ha quindi non è la fine Dove vuole tra la casatta Inza che non finisce niente Con inza Sì Sì Pinziane Cinzia Non mi vanno bene Sì Vai vai Cinzio Non esiste Non esiste Non esiste Non esiste Pinzare Pinzetta Pinzione Ti sei sgonfiato Il finzo non c'è la z Quando pisci Eh vabbè così però eh Questi aiuti Dalla regina Grinza Che culo Boh su me però è un concetto di merda Non ha senso Se tu la lanci Esplode qua Non è buono Questa è mia Ragazzi E muo Cienzio Un passito La regola è che Se facciamo che Muore Chi l'ha lanciata Se è in volo Finiamo che ce la tiriamo Alla velocità della luce Per far sì che arriva Il prima possibile Se noi dobbiamo fare Con un minicicciolo vero Cioè se Se io mi voglio liberare Per tempo della bomba Te la lancio di botto E ci facciamo male No perché io me ne libero Facendo a palombella Ma tu vai a prendere la prima Tu se A palombella è più lenta Ti fai meno male Vabbè chi ha vinto Sto round E io 1-1-2 Smettere Ma sta continuando a premere Ah scusate Non te ne è accorto Continua a prendere a casa Jimmy non ti è accorto No che mi ha detto Prova a tenere premuto Ah meno male Quella roba Delle mani di Jimmy Vai Non alla fine It Ler Uh Fitte Fitto Ittico Citterio Città Fittizio Cittadina Crittografico Città Affitto Cittadino No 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 Cittadina Cittadina Cittadini Tu hai detto città Non lo so Vabbè vai avanti Vai avanti Escolato lo stesso Comunque si Io ho detto cittadina Perché tu hai detto città Ok Ci sta Cambo Ci sta Non vuoi più giocare Adara Facciamo tutti Fammi vincere Tu Teo Vai Ma dove cazzo va ещa Non Non all'inizio Non all'inizio Grazie Ti stringono No, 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 lascialo, lascialo, tienilo così Io l'ho fatto in ascensore Ecco fatto Non all'inizio Non all'inizio? A scritto Non esiste Iscrizione Iscrizioni Iscritto Riscritto Iscritti Iscritta Gimmi guarda Non all'inizio? Sì Coscritto, manoscritto Sanscritto Coscritto Non all'inizio Non all'inizio Vai Teo Io oi Scegli tu Scegli tu E io E io Non all'inizio? Porco, zio, ionico Marcio Lercio Scamarcio Zio Ozio Maschio Pio Mio Visione Faccio Cioe Caciolo Visione Ce l'avevo qui Devo dire bio Bomba Non alla fine Vai mollures Dire Direzione Direzionare Direzioni Direzione Diretto Direttrice Diretto Oddio Dirette Era da te Come prima Addio La finale degli imbroglioni Assurdo Non avremmo detto La finale degli imbroglioni Ragazzi Allora Come l'ultima Tanto alla fine Vincerai tu Non è detto Eh l'hai fatto partire Porco dio Non all'inizio Che Vabbè Allora Visto che Siamo due a due Facciamo la finalissima Io e te Anche io so due No Tu non sei a due Io so due E a due Non lo so Devo imparare Scusa ma Se ci dimenticavamo Tutti Ti regalavi Ti regalavi Dei punti Eh ci sta Non alla fine Non alla fine Dio Bebe Violenza Violetta Violento Viola Violenta Violaceo Andata No Avvio Violentare Violentata Violentate Violentato Violentati Ma l'avvio non andava bene L'avvio non andava bene Non andava bene l'avvio E allora Che lo facciamo Vai avanti Avanti Fa niente Dai Ok Watch Dogs State zitti ragazzi Violino Violare Violini Violato Violoncello Violati Violoncelli Violate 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 Le rossate Cos'è violate Violate Ho perso la gara Non è una cosa Esploda Dai Il miglior Truffatore Official Deluxe Vero Bravo Ma io Non mi permetterei Di dire queste cose Scusate Il primo che ha iniziato A truffare È Teo Scusate Spero che questo video vi sia piaciuto Lasciate un mi piace Un commento Ci vediamo sicuramente Con altri video Su altri canali Per quanto riguarda La prima mela week E poi le prossime Si vedrà Lasciate 10.000 like Per un prossimo video Con le bombe Con una bomba vera Con il minicicciolo Che ce lo diriamo Non so se tu possa Caricare Non penso Ci possa caricare Un video su youtube Dove ci lanciamo I miniciciccioli Beh lo facciamo Tipo con le tute Quelle Poi lo stanno 10.000 like A un prossimo video Ciao ragazzi Ciao E fanno una risata Stoppate la risata